Se potessero le mie mani impacciate sfiorare un solo istante la tua fronte di luna, di mare, oppure questo ostinato silenzio troverebbe conforto nel rifugio di parole mute che bruciano le mie labbra di granito. Ora la tua voce lentamente scioglie il gelo di ricordi amari che frugano nelle tasche vuote d'amore dove giace l'essenza di un dolore rimasto sospeso per sempre negli abissi di passi temuri. Guardano insicuri questi occhi assorti nell'assenza di chi è già andato via abbracciando una croce. Presenze quasi impercettibili aprono varche tra le onde serrate dei pensieri. Neppure il tempo logora la vulnerabile attesa nel sudario dei sogni infrati. Si attende qui nel nostro esilio e si fa sera di notte nell'alchimia dei sospiri.